lunghezza box non 2 metri. cm altezza del box. Bilanciere da 20 kg e la Certosos da 10 kg e il disco da 2,5. Quando vuoi, Fede. Dai, Fede, dai. 5, 4, vai. Quindici secondi. Dai, recupera. 10, 5, 4, 3, vai. Venti secondi. 15, 10, Respiro, prendi aria. 5, 4, 3, 2, 1, vai. Dai, Fede, dai. Vai, su. 20 secondi. 10, 5 secondi. Vai. Uno ancora. Buono.
10 secondi. Prendi aria, dai. No, sono 5, 4, 3, 2, 1, vai. Vieni, dai. 1, dai. Lo dici come il pazzo, Federico. Dai. 30 secondi. Spingi. Dai, respira. Dai, 10 secondi. Dai. Ok. A 10 minuti devi fare gli snatch. Devi aspettare fino a 10 minuti. Prendi aria. Lo so, ma mo devi recuperare i minuti indicati, cioè fino all'EMOM, e poi recupera. Prendi lo stesso qua, Fede. Che cambia questo? No, buonasera. Si vede meglio.
9:20, Nico, ma dopo questa è finita. Eh? 20 secondi, Fede. 15 minuti, anche a 5 minuti da run snatch. Ok, Fede, vai, quando vuoi. Fede, recupera mo, C'è tutto il tempo. Metti a posto il bilanciere, ma deve stare chiuso sto bilanciere, no? Dai. Queste gambe. Mancano 2 minuti, quindi tranquillo. Respira. Perché non lo scali, lo fai? No. Snatch. 20
Dai, 30 secondi mancano. Dieci secondi. Mostriamo i pesi, la misura di prima. Mezzo, quindi ci sta, togli questo qua, vedi? Quindi 10